This is a sound stage. Can you go down there? Now that is a very sensitive subject. Against wrong, choose right and be standing up. From the hospital that first night, took an hour just to get the car seating right. People driving off fast got me kind of upset. Got you home safe, placed you in your bassinet. That night, I don't think one wink I slept as I slipped out my bed to your crib. I crept, touched your head gently, felt my heart melt, cause I knew I loved you more than life itself. Into my knees, and I begged the Lord, please let me be your good daddy. All he needs, love, knowledge, discipline too. I pledge my life to you. Just the two of us. We can make it if we try. Just me and you. Just me and you. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. 5 years old, bringing comedy. Every time I look at you, I think, man, a little me just like me. Wait and see, gonna be tall. Makes me laugh, cause you got your dad's ears and all. Sometimes I wonder what you gonna be. A general, a doctor, maybe an MC. I wanna kiss you all the time, but I will test that butt when you cut out a line. True that, why you do that? I try to be a tough dad, but you be making me laugh. Crazy joy, when I see the eyes of my baby boy. I pledge to you, I will always do everything I can. Show you how to be a man. Dignity, integrity, honor, and I don't mind if you lose, long as you came with it. And you can cry, ain't no shame in it. It didn't work out with me and your mom, but yo, push come to shove, you was conceived in love. So if the world attacks and you slide off track, remember one fact, I got your back. Just the two of us. We can make it if we try. Just me and you. Just me and you. Time job to be a good dad. You got so much more stuff than I had. I gotta study just to keep with the changing times. 101 Dalmatians on your CD-ROM. CD, I'm trying to pretend I know on my PC where that CD go. But yo, ain't nothing promised. One day I'll be gone. Feel the strife, but trust life does go on. But just in case, it's my place to impart. One day some girl's gonna break your heart. And ooh, ain't no pain like from the opposite sex. Gonna hurt bad, but don't take it out on the next. Son, throughout life people will make you mad, disrespect you and treat you bad. Let God deal with the things they do, cause hate in your heart will consume you too. Always tell the truth, say your prayers, hold doors, pull out chairs, easy on the swears. You're living proof that dreams come true. I love you and I'm here for you. Just the two of us. We can make it if we try. Just me and you. Just me and you. True that, true that. Just the two of us. Woo! Yeah. Just the two of us. Right. Daddy loves you. Daddy loves you. Woo! Huh. Just the two of us. You and I. For the rest of your life. Dopo aver dovuto sopportare il controllo da parte dell'ufficio controllo qualità di Radio Roma Futura, siamo tornati in onda. Quanta bella, io è una cosa che ripeto sempre con Radio Per Bacco: quando tra 57 anni non faremo più Radio Per Bacco, moro dirò, con tutti gli anni che abbiamo. Non è detto che si muoia tra 57 anni, perché saremmo dovuti morire già, capito, 57 anni fa. Tanto siamo anziani.
Io già solo al pensiero che di arrivarci altri 57. No, ma hai sentito quel poveraccio che è stato trovato mummificato dopo 7 anni? Stava a casa. Ma la tristezza è che non ha cercato nessuno. Ma neanche il canone Rai hanno reclamato. Pure la Rai, capito? Pure l'età. Ma ti beccano ovunque. E se ne sono accorti perché è entrato un ladro a casa sua. Si è rubato la sala. È entrato, si è spaventato. È scappato, ha lasciato la porta aperta e qualcuno allora è entrato. Quindi bisogna anche dire i ladri ogni tanto. Però capito, tristezza, dai. Mo se dovessi morire io, non dico 7 anni, ma dopo un periodo ragionevolmente breve di tempo, qualcuno se ne accorgerà. Nel 2017 l'import del vino italiano in Cina ha superato per la prima volta i 161 milioni di dollari. Ah, però. Hai capito quanto bevono sti cinesi? Giustamente, si saranno anche un po' stancati di bere la birra cinese. È salita del ben 6,5%. Posso chiederti anche, visto che hai le statistiche sotto il naso, non te lo posso chiedere. Dimmi. Quando, rispetto al 100% dell'importazione in Cina del vino, l'Italia che percentuale rappresenta? Allora, la Francia è il 39%, l'Australia no, l'Australia 26%. No. Vabbè, il Syrah, il Cile l'11%, la Spagna il 6,94%. E l'Italia, ma detto? L'Italia è passata dal 4,93% al 6%. Con un incremento notevole dopo l'Australia. Ma come si fanno a bere? Cari amici australiani, il vostro vino è buono, non è così buono come altre parti. Un canguro dentro al vino. Sono i canguri che bevono vino, quindi non serve magari che il vino sia particolarmente. Va bene. Questo significa invece una cosa positiva: che c'è molto da lavorare, ma che ci sono ampi margini di guadagno e anche di fatturato, di poter aumentare tantissimo il fatturato. Perciò secondo me bisogna lavorare tantissimo con i nostri amici produttori per trovare una soluzione e portare anche basta parlare cinese, fai così, Luca, mi metti paura. Arrivava al tuo livello un pochino basso, eppure stavo così, puoi dire che non il livello non potrà mai essere alto. T'arrabbi sempre però con me, perciò. Il livello era, non so se la strumentazione di Radio Roma Futura è buonissima. Fantastica, ricorda di chi c'è di là. Esatto. Perciò va tutto meravigliosamente bene. Anzi, io mi genufletto anche. Eccolo, assolutamente quando arriva il boss, sì. Poi essendo grosso. Va bene, Luca, io darei il benvenuto. Sì. E poi passiamo a un altro signor ospite. A un altro signor ospite. Prego, socio. Sai, non far vero nel
Vasco è bravo, eh? Bravo, sì, Vasco, benvenuto, però diciamo, ogni tanto escono su Facebook i suoi meme dove le canzoni sono tutte le vocali lunghe, come qualche cantante qualche anno fa che era particolarmente portato per i vocalizzi. Già, è vero, i vocalizzi. Allora, una diatriba un po' come Lazio-Roma, no? una diatriba sempre di moda nel mondo del vino è la diatriba tra vino naturale e vino convenzionale. Il quale vino convenzionale non significa che sai, è un vino convenzionale, non è molto buono, no, si intende quella produzione di vino che ha una produzione, diciamo, classica, chiamiamola così, a differenza del naturale, dove i produttori sono molto più attenti a quelli che ci mettono, alle sostanze che vengono introdotte e in vigna e in cantina. Ne approfitto perché un sito riporta l'ennesimo, mi fa morire questa cosa qui, perché la Lazio ce l'ha con la Roma, ma in realtà sono due realtà completamente uguali, diverse, ma diverse, ma insomma fanno parte dello stesso schema, no? Diciamo, meglio che non diciamo cose, sennò qui chiaramente la radio succede. Però è per dire che si possono rappresentare due opposti, ma che possono vivere dignitosamente insieme. Qualcuno della Roma direbbe meno con quelli della Lazio, qualcuno della Lazio direbbe meno con quelli della Roma. Questo perché un'associazione, un albo rappresentato da un coordinatore scientifico che non sto qui a dire, vorrebbero che si passasse come quantità minima di piombo a cambiare i limiti della quantità di piombo che può essere immessa nel vino. E sembrerebbe che portare il limite massimo dello 0,5 milligrammi per chilo di piombo potrebbe portare all'eliminazione di circa il 3% dei vini prodotti, circa 7,5 milioni di ettolitri. Ora, va bene tutto, sono d'accordo, sicuramente è una cosa positiva, no? Non vedo perché non si debba abbassare il limite. Ma io parto dal presupposto, Luca, vediamo se io e te possiamo rappresentare un po' come la Roma e la Lazio, anche se non so chi potrebbe rappresentare una delle due squadre. Una delle due, lasciamo stare. Ecco. Però mi domando, se la